Fiori, piante e tutta la migliore attrezzatura per il giardinaggio. Bessica di Loria si tinge di colori per l'edizione 2014 della mostra a mercato dedicata al florovivaismo ed è proprio da questo settore, dall'agricoltura in generale, che l'economia dell'intera regione deve ripartire, come conferma il presidente del Veneto Luca Zaia, presente ieri al momento inaugurale della fiera. L'agricoltura è un grande motore, la seconda industria di fatto del Veneto con 6 miliardi di fatturato e 160.000 aziende agricole. È anche il settore dove i giovani aprono attività a due cifre, quindi cresce bene anche come impresa al giovanile. E questo ricco tessuto artigianale è stato il cuore della 2 giorni di evento ospitato nel fine settimana a Bessica di Loria, i cui numeri confermano il successo e l'apprezzamento dell'iniziativa. Attendiamo circa 100.000 persone, aziende impegnate sono un centinaio e nelle tre branche sia della coltivazione, sia del commercio, sia della costruzione dei giardini. Ed è una grande realtà che si sta apprezzando anche nel mondo. Ottenuto il riconoscimento oltre i confini nazionali, la vera sfida è quella di continuare a sopravvivere, nonostante le difficoltà imposte da un sistema economico ancora troppo lontano dal favorire lo sviluppo dell'artigianato e dell'imprenditoria locale. In questo contesto i nostri imprenditori sono degli autentici eroi, visto e considerato che la tassazione media in Veneto e quindi in Italia è del 68,5% contro una media europea del 46%.